21 ottobre 1969, muore Jack Kerouac. Nato nel 1922, esordì poco più che ventenne con il romanzo fiume sulla sua infanzia nel New England, The Town and City, tradotto in Italia come la città e la metropoli. Scrittore e poeta dalla voce originale, fama e successo lo raggiungeranno nel 1959 con la pubblicazione del libro che lo consacra leader del movimento Beat, On the Road, sulla strada. L'esaltazione del vagabondaggio come mezzo di libertà e di vitalità, lo stile rapsodico ad imitare l'espressività e l'emotività della musica jazz, conquisteranno generazioni di giovani lettori. Tradotto in tutto il mondo, continua a esercitare il suo fascino anche dopo aver esaurito l'influenza culturale, universalmente riconosciuta anche dai più critici. On the Road ha catturato per sempre lo spirito del suo tempo, proprio come negli anni ruggenti aveva fatto un'altra perla della letteratura americana, il grande Gatsby di Scott Fitzgerald. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.